al suo ragionamento, l'alto dottore, e attento guardava nella mia vista, s'io parea contento, e io, cui nova sete ancor frugava, di fuor tacea e dentro dicea: forse lo troppo dimandar ch'io fo li grava. Ma quel padre verace, che s'accorse del timido voler che non s'apriva, parlando di parlare ardir mi porse, ond'io: maestro, il mio veder s'avviva sì nel tuo lume, ch'io discerno chiaro quanto la tua ragion parta o descriva. Però ti prego, dolce padre caro, che mi dimostri amore a cui reduci ogni buono operare e il suo contraro. Trizza, disse, ver me la gute luci dell'ontelletto, e fieti in manifesto l'error de ciechi che si fanno duci. L'animo, che creato ad amar presto, ad ogni cosa è mobile che piace, tosto che dal piacere in atto è desto. Vostra apprensiva da esser verace tragge intenzione, e dentro a voi la spiega, sì che l'animo ad essa volger face. E se rivolto in ver di lei si piega, quel piegare è amor, quella è natura che per piacer di novo in voi si lega. Poi, come il fuoco muovesi in altura per la sua forma che è nata a salire, laddove più in sua matera dura, così l'animo preso entra in disire, che è moto spiritale e mai non posa finché la cosa amata il fa gioire. Or ti può